L'idola favorita Ivan Granatino Luca Di Vivo Ciro Di Vaio Daniele De Martino Nando Mariano Giuse Attanasio Bello Bello e Cocò Franco D'Amore Stefania Lai Mario Forte Tutti in una sola giornata Ingresso, parcheggio, lettino e spettacolo canoro A solo 5 euro Baffa è presto, i posti sono limitati Non rischiare di rimanere fuori Info 081-509-0314 L'idola favorita Domenica 27 maggio Apre le porte all'estate L'idola favorita Litorale Domizio Ischitella L'idola favorita Regia Antonio Ciotola Supervisione Eugenio Ciotola L'idola favorita Il sole da noi Batte più forte L'idola favorita L'idola favorita L'idola favorita Grazie a tutti